Siamo qua, abbiamo visto, a 9 ore abbiamo aspettato, alle 8 di mattina, alle 8 di mattina è arrivata le 9 di sera. Quindi adesso tra un po' ci sarà una selezione, no? Speriamo di essere selezionati. Sarà un'emozione unica in questo caso. Unica, unica, immensa, no? Unica. Facciamo un saluto a Madonna, dai! Fai le turn of the radio. Stanno vedendo. Stanno vedendo. Questa è la definizione della libertà. La libertà. Allora, pensi su questo per un secondo. Dicci una buona risposta. Ok. Qual è la tua definizione della libertà? La libertà è la bambina. e che sia in intero e so. Be yourself! Be yourself! Be yourself! Express yourself! Express your freedom! In the state of mind, of course. Express your freedom! Respect for the other! Express yourself! Be tolerant! Be tolerant! Well, freedom can be defined as freedom of thinking and freedom of behavior. So, as a matter of thinking, I would say that freedom is the way people respect other thoughts. Please hold an e-mail it. In the state's office, you will run back in the state's office place Come you wait here, and you will run! Sign Energy! Come I met her? Come I met her? Let's go to Sweetie! Come, with an e-mail! Come pole! Come here, come here, give me a chance, give me a chance, please, give me a chance, I'm speaking English, but we speak English well. For the babies, no babies? I love you, my nonna! I'm super fortunate, per quanto riguarda l'estrazione, oggi passerete un pomeriggio, niente proprio di meno che con la superstar Madonna. Allora, la vostra sensazione, partendo dai nomi e la sensazione? Antonella, non con me. No, qualcosa, dai, dilla. Dopo 30 anni è un'emozione troppo forte, veramente. Andiamo avanti. Andrea, dopo 30 anni è un sogno che si realizza, assolutamente. E Alba, dopo tanti anni, tantissimi concerti in prima fila, adesso la incontro. Sono Giuseppe, anche per me, dopo 30 anni è un sogno, è incredibile questo anno. Non me lo spiegavo, sono felicissima. Un'opportunità! Ciao, sono Roberto e sto sognando, non svegliatemi. E allora, che dire, buon pomeriggio, c'è la Madonna! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao! Iscriviti al nostro canale